Sì, sono un po' di più Ehi Vai, coppia all'esterno Vai, vieni qui va bene ma lì c'è qualcosa che non va non è vero Grazie a tutti Io sento un motore che ha la fizione che slitta C'ha un motore già da stamattina Senti già con la baga Ma quando lascia la frizione C'ha un attimo del ritardo Mi dà l'impressione Mi dà l'impressione Adesso si fa la somma delle manche Io faccio il primo Sta la bandiera L'aveva recuperato Quale bandiera ci sta? No, pensavo c'era una bandiera gialla Non l'avevo vista Non so come sta in quattro No, pensavo c'era una bandiera gialla